Ciao a tutti e bentornati sul mio canale, oppure benvenuti se questa è la prima lezione che guardate qui sul mio canale. Oggi vorrei fare una riflessione grammaticale con voi. Oggi parliamo delle preposizioni e nello specifico capiremo bene insieme perché in determinati contesti usiamo le preposizioni semplici e al contrario perché in altri usiamo le preposizioni articolate. Come sapete, in italiano ci sono due grandi gruppi di preposizioni: le preposizioni semplici, che sono di, a, da, in, con, su, per, tra, fra, e poi ci sono le preposizioni articolate, che sono, come vedete sullo schermo, il risultato dell'unione tra preposizioni semplici e articoli determinativi. Questo è molto importante. La presenza degli articoli determinativi all'interno delle preposizioni articolate ci deve far accendere una lampadina. Articolo determinativo. Quindi già capisco che la preposizione articolata si usa in contesti in cui io specifico. Vediamo meglio che cosa intendo dire, aiutandoci con degli esempi. Vediamo la prima coppia di esempi. Ho comprato un libro in una libreria. In questa frase sto comunicando che ho comprato un libro in una libreria generica, non sto specificando quale libreria. E per questo motivo utilizzo la preposizione semplice in questo caso accompagnata da un articolo indeterminativo. Al contrario, invece, nel secondo esempio, io specifico quale libreria. Vediamo. Ho comprato un libro nella libreria a Via del Corso. In questo caso devo usare la preposizione articolata perché ho bisogno dell'articolo determinativo per determinare quale libreria. Sto parlando della libreria a Via del Corso, non una libreria in generale. Va bene? Riuscite a vedere la differenza tra questi due esempi? Vediamo un altro esempio. Quindi nel primo esempio sono in farmacia, sono in una farmacia, è un'azione generica, è un luogo generico. Non voglio comunicare in quale farmacia mi trovo. Al contrario, nel secondo esempio sono nella farmacia a Piazza Cavour, in quella specifica farmacia. Vediamo un altro esempio. Vado a teatro. Vado al Teatro Rossetti. Nel primo caso, vado a teatro è un'azione assolutamente generica. Significa che sto andando a vedere uno spettacolo teatrale. Nel secondo caso, invece, vado al Teatro Rossetti, sto specificando a quale teatro sto andando. Sto andando al Teatro Rossetti, nello specifico. Quindi non sto andando ad un teatro qualsiasi, sto andando al Teatro Rossetti. Per quanto riguarda i nomi di luogo, ci sono poi delle eccezioni. Intendo dire che con alcune parole la preposizione articolata si è lessicalizzata, cioè fa parte un po' dell'espressione, quindi si usa sempre quella preposizione articolata. Non importa se l'informazione è generica o specifica. Per esempio, la domenica mi piace fare colazione al bar. Sto semplicemente dicendo in maniera molto generica che mi piace fare colazione al bar. La parola bar vuole sempre la preposizione articolata. Non importa se l'informazione è generica o specifica, dovete considerarla come un'espressione fissa. Infatti, se dico mi piace fare colazione al bar della stazione, sto specificando quale bar, il bar della stazione,
Però, come vedete, anche qui ritroviamo la preposizione articolata. Altre parole comuni che fanno eccezione come bar sono cinema, supermercato, liceo, ristorante, parco e stadio, per esempio. Adesso andiamo avanti e vediamo che cosa succede con i nomi di cose, con i nomi di oggetti. Succede la stessa identica cosa. Vediamo degli esempi. Mi siedo su una sedia. Mi siedo sulla sedia rossa. Come vedete, nel primo esempio non specifico su quale sedia io mi siedo. Mi siedo su una sedia. Questa è un'informazione generica. Nel secondo esempio, invece, mi siedo sulla sedia rossa, ho aggiunto un aggettivo per qualificare quale sedia. Non su una sedia qualunque, sulla sedia rossa. Quindi vedete, il ragionamento è lo stesso. Vediamo un altro esempio. Non trovo i miei occhiali. Saranno in una delle tue borse. Hai tante borse e forse i tuoi occhiali sono in una delle tue borse. Però non so quale nello specifico. Al contrario, se dico i tuoi occhiali saranno nella borsa blu, sto specificando in quale borsa? La borsa blu. Passiamo ora ai nomi di persona e di professione. Qui il ragionamento cambia perché cambiano un po' le regole. Che cosa dobbiamo sapere? Dobbiamo sapere che con i nomi di persona, quindi i nomi propri di persona, per esempio Lucrezia, Maria, Giancarlo, John, Mary, eccetera, non si usano mai gli articoli. Con i nomi propri di persona non si usano gli articoli e quindi con i nomi di persona usiamo sempre le preposizioni semplici. Al contrario, con i nomi di professione usiamo sempre gli articoli, sia determinativi sia indeterminativi, e quindi con i nomi di professione usiamo sempre le preposizioni articolate. Vediamo degli esempi. Parlo con Maria. Parlo con il dottor Rossi. Vado da Maria. Vado dal dottor Rossi o dal dottore, è uguale. In questi esempi posso anche, quindi parlo con Maria, vado da Maria. Parlo con il dottore, vado dal dottore. Quindi spero che questa riflessione vi sia utile. E io come sempre vi ringrazio per aver guardato anche questa lezione. Noi ci vediamo nella prossima. A presto! Ciao!